siamo ai mercatini di natale è fantastico tutto qua guarda guarda vieni qua, vieni qua, guarda, guarda wow fantastico così qua stiamo facendo un sacco di cose stiamo facendo un sacco di acquisti oh le sciambelle, buone le nostre sciambelle oh my god, i need some non lo vuoi assaggiare questo? devo assaggiare questo? il vino calco non vuoi assaggiare amore? si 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 dai lo assaggiamo si si eh no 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Continua a guardare. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda. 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 I love the bar! Thank you! He's getting excited! Thank you to the bloke who called me... Well, I can't tell you what he called me as I was running past Kids, we're not doing Frozen! This will look really good if everybody waves in the same direction! Give us a wave! Come on, let's sing it, ladies and gentlemen! Thank you! I'm not sleeping kids oh what can it mean to a daydream believer and a homecoming queen We want fo' to me as a white knight on a steed Homecoming queen I can't take my eyes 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 I'm not paying I can't take my eyes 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 che buona che buona c'è un spazio c'è un spazio ASSOGO AAAAAAAH AAAAAH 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 OO OOOOOOOOOOOOOOOOOOOOOO e lui è vero cazzo qui al winter wonderland e siamo a essere fatti per quello che c'è in giro è fantastico e non sappiamo cosa fare per esempio siamo indecisi se prendere questi hamburger siamo ma cosa ci consigliate cosa ci consigliate io penserei obietterei per un mega hamburger mega hamburger ok